in doppia cifra Vitaliano e Ollo Bastion, schieramento che si va a completare agli ordini dello starter, tutto pronto, partiti, non brillantissimo, invisibile, veloce Ollo Bastion, fa partenza anche Estu Pesca, dall'esterno Estu Pesca forza letteralmente per portarsi in vantaggio e superare Ollo Bastion che si adegua, Estu Pesca allora davanti, non Ollo Bastion come nelle previsioni, visto che Federico Bossa con Estu Pesca ha forzato per prendere il comando sul rivale stesso, poi in terza posizione Steve Drum che ha all'interno Vitaliano, all'esterno galoppa Cernobbio che ha al suo interno Clever Band in coda dopo partenza così e così invisibile. Si è andati piuttosto forti nella prima fase del percorso, tant'è che i cavalli stanno completando anche il passaggio davanti alle tribune per affrontare il giro conclusivo a metà gara circa. Estu Pesca in vantaggio, ora prova a respirare sul tratto intermedio di gara, avendo sempre ad un paio di lunghezze l'accompagnato Steel Drum che ha vicino Ollo Bastion per linee interne, prova a recuperare Vitaliano che si trascina Clever Band e Cernobbio più indietro invisibile, dopo aver respirato sulla piegata prova a ripartire Estu Pesca, 800 dalla conclusione, Estu Pesca che incrementa il suo vantaggio, ora si fa sotto Vitaliano sul calo di Steel Drum, si avvicina anche Clever Band che deve recuperare però parecchie lunghezze dal leader che si è scatenato ancora in avanti, Estu Pesca che è in vantaggio, Clever Band che si avvicina gradualmente, ora sospinto da Walter Gambarota sul calo di Vitaliano, gli altri ve li potete scordare perché Estu Pesca ha sgranato letteralmente il gruppo, sta incrementando il vantaggio rispetto ai rivali, l'unico è Clever Band che si lancia il suo inseguimento, è un match tra Estu Pesca e Clever Band che gradualmente recupera qualcosina al rivale che prova a ripartire. Estu Pesca in vantaggio su Clever Band, Clever Band che va alla caccia di Estu Pesca che ha sempre tre lunghezze da gestire, a 150 dalla conclusione, esaurito lo spunto, Clever Band si stacca nel finale, Estu Pesca, Federico, il giorno giusto su Clever Band, poi Vitaliano, Cernobbio invisibile e rallentati Steel Drum e Ollo Bastion. Estu Pesca ha fatto un vero e proprio numero, da un capo all'altro, ma ad andatura spedita, non si è risparmiato Estu Pesca, li ha messi tutti in riga, Clever Band, eroico secondo, e per la terza Vitaliano. Vince nettamente Estu Pesca, Federico Bosta per il team del Pirata Funambolo, Sergio e Diego Dettori, gli allenatori del Sauro da Refuse to Band. Estu Pesca il numero 5 che vince, al secondo il 2 di Clever Band, al terzo il 6 di Vitaliano. Questo l'esito del clou, il premio Mincio, linea alla nostra regia.